che lo porta verso la linea laterale, poi il tocco di prima intenzione per l'inserimento da parte di Ferguson, palla allontanata ma che rimane in possesso del Bologna con Poche che prova in destro! Il vantaggio del Bologna! Stefan Poche! 1-0 per il Rosso Blu, due minuti e mezzo di partita dalla lunga distanza, Poche trova l'angolino, Silvestri non ci arriva e il Bologna è in vantaggio 1-0 per il Rosso Blu